signore gesù io vengo davanti a te proprio come sono sono addolorato per i miei peccati mi pento dei miei peccati ti prego perdonami nel tuo nome io perdono tutti quelli che hanno fatto qualcosa contro di me io rinuncio a satana agli spiriti del male e a tutte le loro opere io mi do a te completamente signore gesù ora e per sempre ti invito a entrare nella mia vita gesù ti accetto come mio signore dio e salvatore guariscimi cambiami fortificami in corpo anima e spirito vieni signore gesù coprimi con il tuo sangue prezioso e riempimi con il tuo santo spirito ti amo signore gesù ti lodo signore gesù ti ringrazio signore gesù ti seguirò ogni giorno della mia vita maria madre mia regina della pace tutti gli angeli santi vi prego aiutatemi amen